Nella mia vita ho sempre preso le decisioni un po' alla cazzo di cane. Cara, mi vado a buttare da una montagna. Esagerato, manco ti avessi detto partiamo in guerra. Cioè, lo sai che è più rischioso uscire con la macchina. Cioè, è più rischioso guidare per queste strade che buttarsi. Fin dall'inizio del tutto, la Terra ha guardato il cielo invidiosa. I terrestri, i sapiens, gli animali hanno ammirato i grandi e piccoli volatili, creature che non sono legate alla Terra. Abbiamo sempre avuto il naso all'insù per capire cosa succedesse, perché cadesse l'acqua e il fuoco dal cielo. Ne abbiamo raccontate di tutti i colori, da libri a film, da favole a documentari, fin quando non abbiamo raggiunto la capacità di superare le nuvole, di volare da un continente all'altro. Ma non ci siamo accontentati delle nuvole, abbiamo sognato e raggiunto lo spazio infinito, con astronavi e aerei supersonici. Ma non è finita qui, perché vogliamo raggiungere l'inarrivabile, altre galassie, altri sistemi solari, perché l'uomo non riesce a fermarsi nemmeno un momento, a stare in silenzio solo con se stesso, perché ha troppi pensieri e non riesce a godersi ciò che ha. Quindi, ok, abbiamo toccato ciò che non poteva essere nemmeno ammirato. Finita qui? Beh, domanda stupida. Certo che no. Abbiamo voluto toccare il cielo con la mano, lanciandoci da elicotteri, aerei, montagne, palazzi, con paracaduti, vele, parapendio, tuti alari, addirittura senza attrezzature, cercando di centrare enormi reti predisposte per non farci schiantare al suolo. Però oggi non voglio parlarvi di come un uomo possa buttarsi da 4500 metri e cadere a una velocità di 250 km all'ora verso terra e svegliarsi e farsi latte e biscotti il giorno seguente, ma come con una vela si possa volare come uccelli che migrano indisturbati. Sfruttando le correnti ascensionali si potrebbe volare praticamente per sempre, fin quando le condizioni lo permettono, senza mai toccare terra. A questo punto ci sei tu, seduto in cielo, che ti godi la vista, ma soprattutto ti godi il silenzio. Il silenzio che non appartiene più a questo pianeta, perché ormai sei un volatile, almeno per il momento, non sei più legato a questa maledetta forza di gravità che ci tiene ancorati a terra. Oddio, forse è meglio che ci sia. Ma vorrei vedere amici che iniziano a volare per lo spazio e non ritornano più. Comunque, il messaggio che volevo trasmettere è: non fatevi fermare dalla paura, che sia buttarsi da una montagna o provarci con una ragazza. Non contiamo niente in questa vita, fortunatamente. Dopo che quella ragazza ti avrà rifiutato, non cambierà niente. Ma pensa invece se andasse bene. Forse un po' ti potrebbe rendere felice. E per finire, ogni giorno rischiamo la vita, da quando scendiamo le scale a quando ci mettiamo nella macchina per andare al lavoro. Quindi basta esserne consapevoli e rischiare per le cose che davvero ne valgono la pena. Abbiamo la possibilità di vivere questa vita, di farci un giro di questa giostra. Non sprechiamola, sopravvivendo con la paura di morire. Tanto non c'è scampo. Un giorno, prima o poi, io tutti quelli che stanno guardando questo video non ci saranno più. Chiunque stia respirando ora sarà morto. È inevitabile. Non possiamo controllare la morte, ma so cosa possiamo controllare: la vita.